In questa piazza di popolo con la sua statua di immondizie e fumo, al centro delle branchie spalancate dall'allegra svagatezza, che si inerpica tra voci ed assenze, chiude finestre ed angoli, tra padri tatuati di galera, bruschi nelle rughe, negli occhi rozzi di braccia e domicili, vecchi più del necessario, non ci fanno affacciare e ci chiudono inermi nella violenza di manicomi usati. Si culla la prostituta stupefatta di chimica e di notte, s'aggrappa in piedi sonnolente al morso del cavallo nano, stanco del peso, dei giochi dei bambini, in questo blu, divenuto fitto dentro il nero, giovane Maria, confusa tra le nere fiche di camion e le madonne d'osteria, con la polvere d'olio nelle nicchie, sulle credenze dalle plastiche a fiori, resti ogni volta lacerata e azzurra, segnata a terra nei pastelli di strada. Negli scoppi di notte all'orizzonte, rosso Bagnoli, è un altoforno chiuso dalle crepe, contratte nella voce, assai più lunga, una lupara bianca a canne mozze, raffreddata su volti senza naso, incaprettati al fuoco di acidi dissolti, su griglie immense, ruminate in guerra dagli affari.